qual è lo scopo di questa serata, che vuole essere anche un attimino un recap per farci poi gli auguri natalizi? Cercare di fare un attimino chiarezza sulla pratica temporomandibolare e, se mi consentite, anche su questa figura così quasi aulica dell'ognatologo, che anche in molti gruppi Facebook, no? Viene molto spesso confusa, a volte bistrattata, ma sicuramente male interpretata. La specializzazione in ignatologia non esiste e non esistono titoli di qualifica professionale che consentano a me o a nessun altro di autoproclamarci ignatologi. Esiste a livello internazionale la specializzazione in alcuni campi, in alcuni paesi, in Italia i master in dolore orofacciale, quindi la pratica temporomandibolare deve essere seguita secondo le regole dettate dagli specialisti o dagli esperti in dolore orofacciale. E cosa ci dicono questi? Ci dicono che era tempo di mettere un attimino nero su bianco alcuni punti chiave per la buona pratica temporomandibolare. È stato fatto in seno alla principale associazione odontoiatrica di ricerca, la International Association for Dental Research, in occasione dell'ultimo meeting di New Orleans. Stiamo parlando di eventi a cui affluiscono migliaia di persone e i documenti che ne escono sono condivisi a livello internazionale da tutti gli esperti e quindi costituiscono di fatto lo standard di riferimento. Per chi fosse interessato, il documento IADR è disponibile scansionando il QR code, ovviamente in inglese, vista cranio, disponibile in full text per tutti. Questo è un documento volutamente molto semplice, non ci può dire come si cura il singolo paziente alla poltrona, ma ci dice sicuramente l'ambito nel quale muoverci e magari anche cosa non fare. Quindi io mi auguro che soprattutto per i colleghi magari di odontoiatria generale o che non si occupano specificatamente di questa branca, e magari anche per qualche paziente che è collegato stasera, queste informazioni che andrò a leggere tra poco costituiscano una buona base di ausilio per anche capire come muoversi e dove andare a cercare le informazioni corrette. Allora, cosa ci dicono i punti chiave per la buona pratica? Intanto che dobbiamo ascoltare il paziente, cioè il processo decisionale, può sembrare ovvio dirlo, ma spesso non lo è, deve essere incentrato sul motivo della visita. Il paziente non solo è parte attiva, ma il percorso che porta alla diagnosi e quindi al trattamento deve partire dalle richieste del paziente. Cioè, noi molto spesso vediamo proposte di trattamenti ortodontici per individui che arrivano nei nostri studi dicendo mi fa male la mandibola o ho un click quando apro la bocca. La visita non deve essere incentrata sul valutare l'allineamento o le prospettive di trattamento ortodontico. Ok? Quindi il paziente che richiede una valutazione di sintomi temporomandibolari, che sono fondamentalmente il click, sono fondamentalmente il dolore all'ATM o ai muscoli masticatori, la difficoltà ad aprire la bocca, deve essere inquadrato come si fa in ortopedia per una qualunque altra condizione di origine muscoloscheletrica. Quindi perché i DTM vengono inclusi tra le condizioni che sono all'interno della famiglia del dolore orofacciale? Perché di fatto sono tra le condizioni di dolore orofacciale le patologie muscoloscheletriche. Cioè noi dobbiamo assimilare la gestione dell'articolazione temporomandibolare a ciò che i nostri colleghi ortopedici fanno per il ginocchio, la spalla o tutte le altre articolazioni. Cioè non è che una tendinite del rotuleo è diversa per quanto riguarda il piano di trattamento dalla tendinite del massetere. Okay? A volte sembra proprio che l'unica differenza sia che la tendinite del massetere è gestita dagli odontoiatri e non da professionisti che si prendono cura a 360 gradi della persona. Dopodiché il documento entra un briciolino più nello specifico dell'eziologia
che di fatto è multifattoriale, ma sappiamo che al di là di parole generiche, no, di essere legata a una combinazione di fattori di rischio locali e sistemici, oggi l'eziologia è legata preponderatamente al serramento, cioè in assenza di patologie primarie o di traumi o di patologie primarie, intendo artriti sistemiche, neoplasie, cioè quindi un qualcosa che si localizza all'ATM ma che ha un'origine sistemica. Noi sappiamo che il paziente temporomandibolare tipo è un individuo che ha l'attitudine a sovraccaricare l'articolazione e a stancare i muscoli masticatori. Quindi la diagnosi, punto 4, deve basarsi su intercettare le caratteristiche del dolore, quindi inquadrare la sintomatologia nell'ambito di un disordine temporomandibolare e sulla valutazione clinica incentrata appunto a confermare questa diagnosi. In alcuni casi poi è necessario ricorrere a imaging, secondo ciò che normalmente si fa in medicina ortopedica, no? Cioè il paziente racconta, il clinico sulla base del racconto sviluppa un'ipotesi diagnostica, approfondisce questa ipotesi diagnostica in un esame clinico incentrato su poche manovre che, se eseguite da un esaminatore esperto qualificato che conosce la semiotica clinica, non richiedono che pochi minuti. Dobbiamo ottimizzare il tempo speso alla poltrona, ok? Perché è molto più importante poi il tempo che dedicheremo in fase di counseling e di consigli cognitivo-comportamentali. E poi cosa fa lo specialista? Richiede in alcuni casi selezionati un approfondimento via imaging. E allora una delle cose che mi piace sottolineare sin da subito, prevenendo magari alcune possibili domande, è che insomma tutti noi in università, negli studi professionali abbiamo comunque facile accesso alla Convim, ok? Ma non è che perché abbiamo facile accesso alla Convim allora dobbiamo prescrivere la TAC ai pazienti temporomandibolari. Cioè io non ho mai sentito nessuno che prescrivesse una TAC del ginocchio, ok? Se non per pianificazione chirurgica, ok? Quindi l'esame di imaging di standard di riferimento per le condizioni muscoloscheletriche è la risonanza magnetica. Perché? Perché ci consente di valutare non solo la posizione di relazione tra il disco articolare e il condilo mandibolare, che sono comunque dettagli anatomici potenzialmente utili da discutere col paziente, ma ci consente di identificare la presenza di effusion, per dirla con un termine anglosassone, cioè di liquido, di versamento all'interno dell'articolazione, la capsula articolare, che è nella stragrande maggioranza dei casi responsabile dei sintomi clinici del nostro paziente. Se il paziente non ha una anamnesi che ci riconduce a un disordine temporomandibolare, cioè il dolore non è esacerbato dalla funzione, quindi non è un dolore funzionale, dobbiamo riconsiderare la nostra diagnosi. Okay? L'articolazione temporomandibolare, i muscoli masticatori, i denti possono essere causa di dolore riferito, di dolore neuropatico. Okay? Quindi anche questo è un argomento che in sede di diagnostica differenziale, in tutti gli eventi cui siamo protagonisti, all'Università di Siena e nella Orofacial Pain Academy, tendiamo sempre a sottolineare. Dopodiché, cos'altro si può dire sulla diagnosi? Intanto il punto 6 dei key points dice che se ne dica, i vari dispositivi tecnologici di utilizzo alla poltrona, quindi quando si critica l'attività elettromiografica o la kinesiografia o la posturografia, tutto ciò che finisce in grafia, si potrebbe dire scherzando, non sono utili. Ma non perché lo dico io o lo dice magari qualche altro collega. Il ragionamento è molto semplice. Non aiutano a discriminare tra pazienti e non pazienti. Ancora tradotto in parole più semplici, se noi eseguiamo certi tipi di esami a individui che hanno dolore
muscoloscheletrico al volto e individui che non lo hanno, il risultato non cambia, o meglio, ci possono essere le differenze dovute al caso, cioè vedendo lo screenshot, no? la schermata di un esame eseguito, noi non possiamo dire se abbiamo di fronte un paziente che sta sperimentando un dolore intensissimo o una persona che ha un sistema stomatogniatico perfettamente funzionante. Quindi questo non vuol dire che gli esami non servano a nulla. Ad esempio l'elettromiografia usata nel lungo termine, cioè intendo ore, okay, è fondamentale per inquadrare il paziente bruxista, ok? Però gli esami chairside, anche perché molto spesso vengono utilizzati solamente per ricondurre tutto alla necessità di ricalibrare, correggere, aggiustare l'occlusione dentale, non hanno valore diagnostico. Per quanto riguarda il trattamento, lo scopo dovrebbe essere quello di ridurre il dolore, ovviamente, e diminuire la limitazione funzionale, che sono i due motivi per cui i pazienti, forse insieme al fatto che alcune persone arrivano chiedendo chiarimenti sul rumore, dicevo i due motivi per cui i pazienti giungono alla nostra osservazione e richiedono un consulto specialistico. Gli obiettivi del trattamento devono essere appunto ridurre le riacutizzazioni, insegnare al paziente come gestire le riacutizzazioni e ovviamente migliorare la qualità della vita. Questo punto 7 a mio parere è fondamentale, forse uno dei più importanti. Perché? Perché stiamo parlando di medicina ortopedica della faccia. Quindi io non credo che, insomma, in questi giorni ho un dolore al ginocchio, no? Presumo una tendinite da sovraccarico. Io non credo che quando mi passerà, tra qualche giorno con un po' di riposo e magari 2 compresse di antinfiammatorio, io potrò trovare un ortopedico che mi dica: guarda Daniele, ti fisso il tuo problema con una terapia meccanica che te lo risolverà per sempre, tu non avrai mai più dolore in vita tua, e tutti quelli che ti dicono che dovrai, tra virgolette, gestirlo, non hanno capito nulla finora, ok? Quindi io metterei in guardia, ma veramente con la G maiuscola, con un valore sociale fondamentale, credo, per quello che sto per dire, i pazienti nei confronti delle sirene suonate da coloro che promettono trattamenti definitivi per delle articolazioni che non esistono. Quei trattamenti lì, se voi andate a vedere, sono sempre meccanici, sono sempre basati sull'invenzione del bite di Pinco Pallo, sono sempre radicali, sono sempre costosi, sono sempre polemici nei confronti della scienza e delle evidenze scientifiche, ok? Quindi tutti noi che seguiamo la pratica basata su evidenze scientifiche abbiamo casistiche di amplissimo successo a lungo termine, e i casi di insuccesso, che si contano nell'ordine del 10% forse, sono legati al fatto che semplicemente la sintomatologia è cronica, quindi non è un disordine temporomandibolare. Il paziente che arriva alla nostra osservazione e non apre la bocca, quella bocca lì la riapre con facilità se non ci sono delle cause sottominanti non temporomandibolari. Quindi attenti a come dire, interpretare al meglio questo punto numero 7. Dopodiché, entrando un pochino più nel concreto, il trattamento ovviamente si deve basare sul miglioramento delle capacità di autogestione e sull'adozione di approcci conservativi. Cioè, di base, soprattutto da quando esiste una fantastica app per ricordare ai pazienti di tenere la muscolatura rilassata, o meglio, di non serrare i muscoli, di non sovraccaricare il sistema. Di base, dicevo, questo è spessissimo sufficiente. Cioè, non è necessario sempre, ad esempio, il bite. Consigli di autogestione cognitivi comportamentali, individualizzati ovviamente, sono, a parte dovrebbero essere sempre presenti in ogni piano di trattamento, ma sono spesso sufficienti. In alcuni casi è necessario supportare questa autogestione attraverso l'utilizzo provvisorio dei bite.
I byte sono stampelle provvisorie. Anche qui io dico sempre ai miei studenti: ragazzi, il giorno che dirò di aver inventato il byte di Manfredini sarà il momento in cui mi dovrete mandare in pensione. Il byte è una stampella. A me non risulta che esista il tutore per il ginocchio di Gesù Bambino o di Pinco Pallo o la stampella dell'autore X. Ok? I byte sono dei presidi che devono avere delle caratteristiche, no? Resina dura possibilmente, coprire tutti i denti per evitare effetti indesiderati. Non devono avere informazioni di spostamento della mandibola, perché devono semplicemente cambiare temporaneamente il carico esercitato dai muscoli sulle articolazioni nel paziente serratore. E questa cosa qua la si ottiene con un uso provvisorio, sono sufficienti 2-3 mesi, ok? Quindi non è vero che il byte va a vita e se non porti il byte a vita devi correggere la dentatura, perché il byte non è altro che una terapia intermedia. In alcuni casi sono necessari interventi chirurgici, in alcuni casi, soprattutto nel caso di infiammazione acuta e di blocco diciamo funzionale, con difficoltà di aprire la bocca, è necessario un piccolo intervento ambulatoriale che si chiama artrocentesi, che insegniamo nei nostri corsi pratici, o meglio mettiamo a disposizione la possibilità di visualizzare interventi live, e che è molto utile veramente per risolvere problematiche con immediatezza. In casi molto più rari, se qualcuno volesse le percentuali potrei dire in un 1% delle situazioni, è necessaria la chirurgia maggiore, che quindi non è un demone da come dire sconfiggere come se fosse solo negativo. Quello che però mi sento di dire sulla chirurgia è che raramente, cioè, faccio fatica a vederla come un'escalation, no? Cioè dici provo terapie conservative, se queste non vanno vado di chirurgia. No, perché le terapie chirurgiche hanno delle indicazioni, nella mia esperienza, ben precise sin dall'inizio. Magari dopo ne parleremo nel corso della sessione delle domande. Sempre per la terapia, i trattamenti irreversibili, cioè quelli incentrati sulla correzione dell'occlusione, riposizionare mandibola, disco articolare, eccetera, eccetera, non sono indicati. Quindi se sommiamo il fatto che molto spesso questi vengono proposti da professionisti che utilizzano strumentazione elettronica e la usano per giustificare agli occhi del povero paziente la necessità di dover lavorare sull'occlusione, capite bene che questo è un loop vizioso dal quale si dovrebbe assolutamente uscire. Dopodiché, punto 10, con annessa foto del gruppo finale che ha contribuito alla stesura dell'ultimo documento a New Orleans, i pazienti con quadri clinici più complessi, presenza di dolore diffuso, presenza di dolore cronico, hanno una categorizzazione a sé stante. Non è che perché io ho dolore all'articolazione temporomandibolare devo inevitabilmente avere un disordine temporomandibolare da gestire con un byte, perché se il mio dolore è lì da 5 anni è molto probabile che si tratti ormai di un dolore nociplastico, cioè alimentato centralmente, e che quindi richiede tutt'altro tipo di inquadramento. Quale? Beh, quello che ad esempio noi a Siena, nell'unico master in Italia di questo tipo, questo è il master al quale tutti i colleghi che hanno volontà, ovviamente c'è necessità di comprendere l'inglese, ma la faculty è incredibile, tantissimi dei top players internazionali insegnano al nostro Master of Facial Pain and Temporomandibular Disorders dell'Università di Siena, un master a cui siete tutti invitati a partecipare o quantomeno a scuriosare chiedendo informazioni, cliccando sul QR code. E poi siete altrettanto tutti invitati a partecipare ai lavori del congresso nazionale del gruppo di studio italiano dolore orofaciale della Orofacial Pain Academy, che si terrà a Maria di Carrara, volendo anche in diretta streaming online, il 1 marzo 2025. Ci sarà un precorso il venerdì in cui parleremo appunto della pratica temporomandibolare.
Perché tengo a sottolineare questo aspetto della buona pratica temporomandibolare? Perché molto spesso nella mia materia si sente dire che no, ci sono diverse filosofie, diverse opinioni, ma io spero, per amor del cielo, non si può certo dare ogni risposta in un quarto d'ora e proverò a farlo adesso nella sessione di domande e risposte, ma spero di avervi quantomeno provato a far capire che ci sono dei documenti internazionali. Se io domani mattina mi svegliassi e dicessi guarda c'è il protocollo che ho sognato stanotte che io applico ai miei pazienti e ha successo, io avrei e ho, secondo la legge dello Stato italiano, il dovere etico, deontologico e legale di informare i miei pazienti che sto facendo un qualcosa che va contro o che magari è in accordo ai punti chiave della buona pratica temporomandibolare avallati dalle società scientifiche internazionali. Ok? E questo a volte mi permetto di dire, in quest'era di diffusione di messaggi sui social in cui tutti sembriamo esperti, tutti sembriamo uguali, chi la spara più grossa sembra quello che ha più follower, mi intristisce un po', perché non vedo questo tipo di attitudine a volte anche da parte dei giovani colleghi, cioè la capacità di riconoscere la giusta fonte delle evidenze scientifiche, cioè siamo noi che dobbiamo tutelare i nostri pazienti, non dobbiamo lasciare che i nostri poveri pazienti cerchino di autotutelarsi creando gruppi Facebook dove poi vanno a finire, come stiamo notando in questi anni, degli pseudo esperti che esperti non sono, perché sono i primi a praticare al di fuori dei punti chiave che abbiamo appena visto. Quindi per favore cercate le linee guida, per favore aderite con la vostra attività pratica ai punti chiave che vi riposiziono, potete scaricare attraverso questo QR code.